Folchester oggi suona a Gorizia. È situata alla base delle Alpi Giulia, proprio sul confine tra Italia e Slovenia, in corrispondenza della confluenza dei fiumi Isonzo e Vipacco. Ubicata all'estrema periferia orientale della pianura padana, è circondata dalle colline del Collio. A Folchester suona Gorizia sono di scena Daniele Dagaro ed Dixieland Stambler. Buona giornata, benvenuti a Gorizia. Siamo nel parco comunale, alle mie spalle c'è la splendida Gloriette. In questo momento Gorizia assieme a Nova Gorizia sono in finale quali prossime capitali europee della cultura per il titolo del 2025. Siamo in finale, ci stiamo giocando questo titolo in maniera importante, perché? Per dimostrare un messaggio molto importante ma intrinseco nelle due città. Viviamo in un territorio unico e speciale. 100 anni fa qui si combatteva e si moriva, oggi siamo in piena pace a cavallo dell'Europa. Sono messaggi molto importanti e per questo siamo in finale, ci giochiamo il titolo entro fine di questo anno. Tutto questo panorama che mi sono permesso di introdurre si inserisce perfettamente l'ottima collaborazione con Folchester. Abbiamo da poco rinnovato la convenzione, a dimostrazione che cosa? Che la musica che esprime Folchester è importante anche per le due città, anche a favore del titolo con cui stiamo concorrendo. Pertanto la buona musica è quello strumento che senza bisogno di tante parole riesce a veicolare dei segnali e dei simboli importanti. Grazie a loro questo riusciamo a farlo ed è importante soprattutto che tutto quanto il territorio che ci vedrà e ci ascolterà tifi per Nova Gorizia e Gorizia, capitali europee della cultura 2025. Thank you.
Per la sua posizione e per la sua storia, Gorizia è uno dei punti di congiunzione tra le culture romanze, slave e germaniche. Ogni anno si svolgono in questa città numerosi concorsi musicali internazionali, tra i quali il concorso europeo di chitarra classica. Ma non solo musica. Gorizia è anche il Festival Internazionale della Storia, sempre in crescita e sempre ricco di eventi di notevole spessore. Ancora musica con Daniele Dagaro e The Dixieland Stumbler. Per Folkest suona a Gorizia.